3, 2, 1, si parte! 30, sinistra 5 corta, taglia poco, 100. Attenzione, salta grande, stai al centro. In sinistra 5 e destra 6, molto lunga. E sinistra 4, in attenzione, destra 3. E sinistra 4 corta, in destra 4, 30. Sinistra 4 taglia poco, in destra 3, stringi 100. Sinistra 3 apre, in sinistra 3, balla esterna 100. Destra 2 e sinistra 5, frena 100. In destra 3, stringi e destra 4 corta, frena. In tornante sinistro taglia su asfalto. Destra 2 lunga, su ghiaia. In attenzione, sinistra 3 chiude, in sinistra 3 apre, stringi. Destra 2. E sinistra 1, 30. Destra 3, non tagliare, 30. Destra 3. In destra 3 stringi e sinistra 3, 100. Albero interno, destra 4 corta, in sinistra 5, su asfalto. Attenzione, frena, sinistra 2 chiude, in secca sinistra. In destra 1. E secca sinistra, apre, in destra 4 lunga, su ghiaia. E sinistra 3, in sinistra 4. E destra 5 chiude, in sinistra 6. E attenzione, freno pesante, secca destra, su ponte, in destra 1 corta. E sinistra 5, in destra 6. In sinistra 4 chiude, 50, su cima. Sinistra 4 chiude, in destra 3. In sinistra 3, in destra 4, non tagliare, 120. Sinistra 3, corta, in destra 4, corta, 80. Attenzione, destra 1, in sinistra 5, stringi, 80. In destra 5, lunga, in sinistra 4. In destra 5, media, in sinistra 4 chiude. In destra 4, in sinistra 3, chiude 1, corta, 200. In destra 4, in sinistra 4, non tagliare, 100. Destra 6, 100, dossi. Sinistra 6, chiude 5, 80. Destra 5, media, in sinistra 6, dossi, 100. In destra 5, media, in sinistra 6, dossi, 100. In destra 5, media, in sinistra 6, dossi, 100. In destra 4, 80. Sinistra 4, roccia interna, freno pesante, intornante stretto destro, taglia. E destra 5, e sinistra 5, media. In sinistra 6, su, cima, in destra 5. E sinistra 5, media, chiude, indossi. In destra 4, e cima, stai al centro, 30. Destra 4, taglia poco, 150. Destra 4, stringi, su, cima, 50. Sinistra 5, chiude, stringi, 80. Destra 5, freno pesante, in secca sinistra, non tagliare. E destra 4, corta, in sinistra 1, e destra piena, 50. Sinistra 5, in destra 4, 80. Sinistra 2, corta, in destra 3. Ah! In sinistra 3, chiude, in destra 3, non tagliare. In sinistra 4, corta, 80. Sinistra 5, stringi, indestra 4, stringi. E sinistra 3, in destra 5, stringi. Ehi, non ho indicazioni per questo tratto. E sinistra 3, in destra 5, stringi. E sinistra 4, corta, e destra 5, su, cima, stai al centro. In destra 4, in sinistra 4, corta. In destra 3, corta, taglia, 80. Destra 4, taglia poco, e sinistra 3, stringi, non tagliare, 80. Destra 3, taglia poco, stretta, e sinistra 4, corta. Wow! In attenzione, destra 4, corta, freno pesante, per destra 1, 30. Nesta 4, corta, in sinistra 5, stringi, e freno pesante, tornante stretto sinistro, su, asfalto, 70. E arrivo! In attenzione! Oh! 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 Madam! Grazie a tutti.